Vanno per mano i figli dell'amore, vanno tra i fiori del deserto, condannati al disonore da un destino malincerto. Tra il Negev e il Sinai, traversando la frontiera, dove il sole va a dormire, cambia solo la bandiera. Dormi, dormi, bel bambino, figlio di Canaan e di Israele. Quella terra ti bandì dove scorre latte e miele. Quando un uomo tu sarai, ti appartenga per davvero ogni luogo in cui vivrai. La tua casa è il mondo intero.